adesso tutte a Gallipoli, considerata la perla dello Ionio, adagiata com'è su di un'isola immersa nel mare collegata alla terraferma da un ponte settecentesco. Due anime, quella nuova e quella vecchia, dominata dallo stile barocco e dalla pietra locale. Finalmente siamo arrivati a Gallipoli, la città più giovane e divertente del Salento. Sarà anche per la sua quantità di locali, di bar e sicuramente di discoteche. Non solo, a me è piaciuta anche perché è divisa dalla parte antica e poi attraversando un ponte si arriva alla parte moderna. Beh, forse è proprio per questo che si chiama Gallipoli, deriva dal greco Kallipolis, che significa città bella. Ah, la secchia del gruppo sempre. No, andiamo. Ci avventuriamo e ci perdiamo tra le strette viuzze saracene del centro storico, puntellate da tipiche case a corte, contenute da possenti bastioni che offrono incantevoli affacci sul mare. E proprio di fronte alla città appare l'isola di Sant'Andrea con il suo faro. È un'isola completamente disabitata, ma rappresenta un patrimonio unico a livello naturalistico. Infatti è l'unica isola italiana in cui nidifica il gabbiano corso. Time flies by in the yellow and green,